guardami un fia quadrato chiarello uno al ping corredò in su tre uno al quadrato sopra hai avuto una buona idea Gina quando sali sulla sinistra uno è sceso uno al quadrato e l'altro è a corrido da io sopra hai preso meggi bro ma dove cazzo l'ha preso perché ho peccato uno ma poi si tratta paura che ti pusha si chiudevi si chiudevi occhia occhia non so chi è morto non so chi è morto tieni la porta vorrò di aprire ho fatto il kaiser è mutato non so chi è morto non è più droni sto tornando la porta G non so chi è morto non è più mutato non è ancora mutato frost che frost morto pahaid guarda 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 aspettate aspettate guarda come bomba di b No, vabbiamo, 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 vabbiamo Sbagliate a parlare, vabbiamo Adesso vuole andare alla porta di lui Il ZMR è qui Fanno Jager sulle scarpe qua sotto Eh, non so Vado via allora No, no, aspetta Fanno mira però Ma non mi interessa Il ZMR è Il ZMR è Volto Tira aiutare Uuu, no Che cosa faccio? Che cosa faccio? Che cosa faccio? Eh, non c'è più Fanno Quanti? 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 Sei nascosto, vabbè, sei nascosto Abbiamo un drone, un drone lì, ti guardo io Sta puxando verso te, sta puxando verso te, Flavio, occhio Bravissimi Grande Eh, riscattano C4 non c'hanno più C5 in qua Di fianco a Freezer, dietro al bancone C5 in da solo c'è lì Mortaruni Morto mendicchio Vi ohno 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 Maestro Kind Ha 2017 Morto Morto? Maestro morto, maestro morto Stavi così attaccato Madonna Il mio elettroplodo davanti alla finestra Non ho perso altri Ma tu sei in blu, Deborah Sì Ace, ancora Bisogna di sapere Bisogna di vederlo Mi sa che sono in blu fuori attraverso Ho colpito no Ma uno... Non è... Sì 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 Un morto Non fa rumore Hanno spaccato... Vorrei provare a scena Non vedo niente, ferma Hanno fatto una cam C'è Gabri qua Qua, qua, Flavio, Flavio, Flavio Spara, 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 spara E' qua con il rompino No, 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 occhio, vai via, vai via E' salito su Bianche vuoi fuori Morto bianche, diffuso di bianche Mozi il tetto, mozi il tetto Ma le poste non è neanche aperte No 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 Morto il tetto Occhio Qua, qua, qua Nomad scale russe Qua Entra, entra No, no, no Ma nomad Nomad delle scale russe Ha preso Giano Uno è qua Nomad dov'è? Scale russe Scale russe tratta Qua, qua, qua Ho difeso io Non la vedo Qua, qua, qua Bravo Uff Obama Located Ehm Quello che dico io Io non me lo ricordo ma Non voglio dire Bravo Bravo Ria Vieni da Sono in Camera Penso in camera Si, quello quasi in me Si, sono in camera Ehm Tiro al lion Buono, buono L'ho giudato Vediamo se si muovono In vip c'è uno In vip c'è bene Oh, date assieme Date assieme Morto Ok Ehm Ehm Ok Ah pure Qui li abbiamo triturati Potete dire quello che volete No, no Non hanno fatto nulla Non hanno rinforzato nulla Ma hai detto? Barviola Sì Barviola Uno Barviola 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 uno Piazzato lo scudo qua Morto Barviola Giusto? Sì Però non si è entrambinata Qualcun'altra cucina forse E' quello che era in bagno E' quello che era in bagno Cazzo, ma come ha fatto a vedermi? Morto quello che era in bagno No, mi ha rotto lo scudo però Guarda che c'è ancora uno Sì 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 Lì è ancora appesa Dov'è che è appesa? Ah F*** Sta voltando Sta voltando la rotescia Ce l'ha la porta Guarda che mi ne cam Bisogna spedere l'altra E' ancora appesa Ha messo un altro scudo Vabbè lasciato la sterile Il roto per la run out Il run sta lì A guardar Bisogna spedere l'altra Non sta guardando l'ora Puoi andare Vai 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 C***o Bisogna spedere l'altra Altro Oh è morto Non lo so No è qua Era mai da vip 15 secondi Penso no? Sì, in sight Sì, in sight Lascia lì Non ci 4 Non ci 4 io Ok Non è in front Sta battendo una Tanti auguri Lorenzo Auguri Lola E me lo fiso io Perché lo vedevo Ok Solo perché era il tuo compleanno Te l'avevo scelto No io lo vedevo dalla porta Era dritto per dritto Però quando l'ho visto L'aveva fatto sbrenare Questa osa di merda Avete visto? Che roba